Scusi, buon uomo? Mi sa dire l'ora, per favore? Le 5:35. Ma è sicuro? E 36, mu. Ah. Grazie, eh? Prego. Ha mangiato il ciuchino, eh? E no? Senta, mi sa dire che ore sono adesso? Andrò orta. Le 7:15. Oh, ma sono le 7:15 spaccate. Incredibile. Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del ciuchino, scusi? No, io le alzo. Sotto c'è il campanile, vedi? Ya vedi. 7:15.